Tu che fai? Che fai? E lei chiedeva, resti, quando taci a cosa provi Che fai? Il nostro amore dissi lei Che fai? E cara mia ma dove guardi? Che fai? I marinai tornano tanti Decorava la tavola bianca con qualche fiore del posto Al centro un vaso d'acqua e dentro un ramo di posso Apparecchiava sempre per tu e col mare di sfondo Sì sì ma con l'occhio allenato a cogliere tutti i movimenti del morto Poi finalmente ecco la parire da un monte Con i comiti appoggiati alla palaustra del ponte E la luna riversava nell'acqua pianta una luce rifrata Che scendeva a calma carica di polvere d'ovata Sì che lui le raccontava ciò che vedeva fra le onde E quella costa di roccia che si stende fra Genova e Tolone O il manto bianco alle falde delle attorre Le baracche di zinco e biaccate di caccia nel meridione Le sacre esplodono comunque ad aprile Ma tu non fatti ingannare le parole sanno come tradire E questo mestiere è pessimo qualche scorcio colpisce Per il resto tutta fatica una solitudine che annichilisce Prendi prestiti ai tuoi occhi disse lei scortese E il velo del vento da viva le vie del paese E si portava via la speranza di stare insieme E riportava la speranza di poterlo rivedere Promete Presti Oh mai Tu che fai Che fai E poco tempo è partiva Non vedeva